Verrà il tempo. Verrà il tempo di dare indietro tutto ciò che la vita ci ha dato, i dolori, i pianti, gli errori, le cattiverie, le ingiustizie. Quelli no. Li porteremo con noi. Saranno i nostri ricordi abituali. Ne trarremo insegnamento, le cose negative. Sono queste che spesso ci fan diventare più umani dentro e meno bestie fuori. Verrà il tempo, tempo in cui smetterà di piovere per sempre. La pioggia spesso rende triste l'anima. E seppur ci bagna, ci accorgiamo più tardi di essere ancora sporchi. Verrà il tempo di urlare dinanzi allo specchio i nostri peccati, di essere più umani come il cielo ha voluto fin dall'inizio. Verrà il tempo di cercare nella vita noi stessi.